Tutto il mondo al fevelava le stesse lingue e al doprava gli stessi speraulis. Quanche iom si placiarin a sorilievat, arrivare in tune conchie de tiere di senar e si fermarin lì. Si diserin un con l'altri, dai, mettinsi a fa modons e a queiut al fuc. Adopravin il modon in penda al clap e il catram in pende malte. A diserin, parceno fasino un'esitat e un'ettorate che rivi con la spice fintincil. Fasinsi un non e non stinga dividisi a torpa al mont. Il Signor al vigni io a dai un'ecchialade alla città e alla torate che iom sa stava in butanzò. Disale il Signor, veio che son un popol sol e a feveli in dui la stesse lenghe, che sta le dome il chiabec dice che han voi di fa. Se avan in denan così, arriveranno a fa duce che voleranno. Anin, dismontin io e confusionin io talor lengac, perché non arrivino a capirsi un culatri. E di lì il Signore io sparniccia per tutto il mondo e non l'era in più in davanti con la loro città. Così i metteri in non Babel, perché è stata lì che il Signore l'ha confusionato il lengaci di tutti gli oms e di lì si sono sparnicciati per tutto il mondo. Questa è la gernasia di Sem. A 100 anni Sem ha avuto Arpacassad, 2 anni dopo dal diluvio. Dopo nascut Arpacassad, Sem ha avuto 500 anni e ha avuto altri figli e figli. A 35 anni Arpacassad ha avuto Selach. Dopo nascut Selach, Arpacassad ha avuto 403 anni e ha avuto altri figli e figli. A 30 anni Selach ha avuto Eber. Dopo nascut Eber, Selach ha avuto 403 anni e ha avuto altri figli e figli. A 34 anni Eber ha avuto Peleg. Dopo nascut Peleg, Eber ha avuto 430 anni e ha avuto altri figli e figli. A 30 anni Peleg ha avuto Reu. Dopo nascut Reu, Peleg ha avuto 209 anni e ha avuto altri figli e figli. A 32 anni Reu ha avuto Serug. Dopo nascut Serug, Reu ha avuto 207 anni e ha avuto altri figli e figli. A 30 anni Serug ha avuto Nacor. Dopo nascut Nacor, Serug ha avuto 200 anni e ha avuto altri figli e figli. A 29 anni Nacor ha avuto Terach. Dopo nascut Terach, Nacor ha avuto 119 anni e ha avuto altri figli e figli. A 70 anni Terach ha avuto Abram, Nacor e Aran. Questa è la gernasia di Terach. Terach ha avuto Abram, Nacor e Aran. Aran ha avuto Lot. Aran al morì che gli era in Chimoviv sopari Terach, dal paese che gli era nascut, a Ur dai Caldeos. Abram e Nacor si sposari. La femmina di Abram aveva non Sarai, la femmina di Nacor aveva non Milche, figlia di Aran, che gli era il pari di Milche e di Ische. Ma Sarai gli era sterpe e non poteva avere frus. Terach al chiolè Sofia Abram sonevot Lot, figlio di Aran, e sobrut Sarai, femmine di Abram, iu fase sì di Ur dai Caldeos, palatiere di Canaan. Rivas però a Caran, si fermarin lì. Terach ha avuto in tut 205 anni, poi al morì a Caran.